Tu sei spritz? O green spritz? P31 Green Spritz, l'aperitivo italiano leggero e naturale, inedito mix tra la freschezza del prosecco e P31. Un bouquet con oltre 20 erbe ed essenze naturali. P31 Green Spritz, il tuo prossimo aperitivo. Provalo fresco con Prosecco Ardenghi di OCG, lo spumante giovane e di tendenza che regala una frizzante delicatezza al P31 Green Spritz. Non il solito spritz. P31 Green Spritz, bevi green.